Il summit di Tirana ha rinfocolato le speranze dei paesi balcanici di entrare un giorno nell'Unione Europea. Le contraddizioni della Serbia, che non vuole rinunciare al Kosovo, incassa soldi europei ma rimane fedele alla Russia. Le imprese italiane in Albania, un ambiente favorevole per la produzione, aiutato paradossalmente dall'uso del gas GPL. Lo scontro tra la Polonia e l'UE si fa di giorno in giorno più duro. Bruxelles blocca 34 miliardi di euro di aiuti. Mikhail Shishkin, letterato costretto in esilio all'autoritarismo di Putin, racconta le speranze e il dolore degli intellettuali russi. L'immigrazione, la sicurezza, le interferenze e le pressioni della Russia, ma soprattutto la questione dell'attrito perenne tra il Kosovo e la Serbia. Questi temi affrontati durante il summit Unione Europea-Balcani che si è tenuto a Tirana. Nella capitale dell'Albania sono volati i capi di Stato e governo di tutta Europa. Per l'Italia la premier Giorgia Meloni, per offrire ad Albania, Bosnia ed Erzegovina, Macedonia del Nord e Montenegro una prospettiva europea. Paesi balcanici attratti dalle chimere di Cina e Turchia o nel caso della Serbia anche dalla Russia, ma a cui Ursula von der Leyen ha fatto presente il peso economico degli investimenti europei. Un modo forse non elegante, ma certamente efficace per consolidare la politica europea. L'Unione Europea ha veicolato nella regione 9 miliardi di contributi diretti e circa 20 miliardi di investimenti. La guerra in Ucraina ha condizionato il vertice di Tirana, il primo organizzato in un paese dell'area. L'Unione Europea ha esortato nuovamente la Serbia a rispettare, se non ad applicare, le sanzioni europee contro la Russia. Si è parlato anche però dei tentativi di destabilizzazione dell'area messi in atto da agenti russi. Esplicito il responsabile della sicurezza europea, lo spagnolo Josep Borrell, che ha parlato di guerra ibrida. Hybrid threat has become a serious challenge for the region. La minaccia ibrida è diventata una seria sfida per la regione. Alcuni stati della regione considerati ostili dalla Russia ne subiscono le conseguenze. Ci impegniamo a intensificare i nostri sforzi per migliorare la resilienza sia dal punto di vista degli stati sia da quello delle pubbliche opinioni nei Balcani occidentali. Abbiamo lanciato un intervento di risposta rapida e organizzato una squadra per affrontare le sfide ibride e gli attacchi informatici. Quando l'Albania è stata colpita dal primo grande attacco informatico, mi sono subito messo in contatto con il premier Edi Rama e ora i nostri esperti sono già schierati sul campo. And now our experts are already deployed in the ground. Molto dibattuta è la questione dell'immigrazione clandestina. Secondo dati forniti dal Frontex, la Polizia di Frontiera Europea, l'aumento dei passaggi degli immigrati attraverso la rotta balcanica nei primi 10 mesi del 2022 è aumentato addirittura del 170%. Paesi come l'Albania e soprattutto la Serbia sono stati invitati a rivedere la propria politica dei visti nei confronti dei cittadini di paesi dell'Africa e dell'Asia. Ai paesi dell'area sono stati garantiti 170 milioni di euro per i controlli di frontiera. Non si è parlato però solo di grande politica. Per favorire i cittadini è stato deciso che dal 2023 nei 4 paesi dei Balcani occidentali verrà abolito il roaming per le telefonate e il flusso dei dati, un provvedimento che dovrebbe favorire il turismo e soprattutto i milioni di cittadini balcanici emigrati in Occidente. In settimana la Bosnia ed Erzegovina dovrebbe ottenere dal Consiglio europeo lo status di Stato candidato. A Bruxelles invece si tratta ancora sulla liberalizzazione dei visti per i cittadini del Kosovo. In occasione del summit l'opposizione albanese ha organizzato una marcia di protesta contro la politica del premier Edi Rama. Durante la marcia un uomo ha assalito e colpito con un pugno l'ex premier Sali Berisha. La Croazia dal 1 gennaio entrerà a far parte del sistema Schengen e quindi verranno aboliti i controlli alle frontiere di questo paese con l'Ungheria e la Slovenia. Lo hanno deciso i ministri degli interni dei paesi aderenti al trattato. È stata bocciata la domanda di adesione della Romania e della Bulgaria per la contrarietà dell'Olanda e dell'Austria. L'adesione al trattato della Croazia è il primo allargamento del sistema Schengen negli ultimi 10 anni. La Croazia poi, sempre il 1 gennaio, entrerà anche nell'Eurozona, rinunciando alla propria valuta nazionale, la kuna, e introducendo l'uso dell'euro.
La cancellazione dei controlli di frontiera rappresenta per la Croazia una grande occasione di sviluppo nel campo del turismo, ma non solo. Il provvedimento poi avrà anche una grande valenza simbolica per gli appartenenti alla comunità italiana che vive in Istria e a Fiume. Nell'Europa unita non ci saranno più frontiere a dividere queste persone dall'Italia. Sono trascorse poche settimane dall'accordo che ha segnato una tregua nella guerra delle targhe tra Serbia e Kosovo, un'intesa parziale in attesa che si chiariscano tutti i dettagli e che però ha fatto tirare un sospiro di sollievo a quei settori della società civile che temevano un riaccendersi delle ostilità o un ulteriore passo nell'allontanamento di Belgrado dall'Europa. Nikola Jovanovic ci riceve nella redazione di Nova, un quotidiano indipendente che segue con attenzione l'evolversi della contesa. Qual è il giudizio che dà sull'accordo che è stato raggiunto per le targhe in Kosovo? Situacija oko konačnog sporazuma oko Kosova. Al momento la situazione è molto delicata perché siamo in una fase nella quale non conosciamo con precisione tutti i termini dell'accordo e le parti stanno ancora cercando di ottenerne il massimo. Sono però convinto che alla fine le pressioni di Washington e della comunità internazionale convinceranno tutti ad accettare l'intesa, anche se i settori più estremisti di entrambe le parti non saranno soddisfatti. Kada je reč o tome. Nova ha appena un anno di vita, ma è già riuscito a conquistarsi un suo spazio nel panorama editoriale belgradese. 10.000 copie vendute per l'edizione cartacea o un buon numero di contatti per il sito. Jovanovic è un caporedattore con 20 anni di esperienza e una profonda conoscenza del quadro politico serbo, messo in fibrillazione dal conflitto russo-ucraino. Moram da kažem da kada je reč o zvaničnoj poziciji Srbije. Non è certo un mistero che parte dell'opinione pubblica guardi con simpatia alla Russia. Sono però convinto che nonostante le pressioni di Mosca, la Serbia resterà legata al processo di integrazione europea perché i fondi che arrivano da Bruxelles sono molti e a prevalere sarà una visione razionale della politica. Oni svi odlaze kod Vučića u kancelariju. Previsione più cauta da parte di Sonja Biserko, presidentessa del Comitato di Helsinki e importante rappresentante della società civile. Dakle, posle dosta vremena na te... Non sono certa che la Serbia sia pronta a un accordo di pace stabile nel Kosovo, anche se la pressione della comunità internazionale sta aumentando. Il vero obiettivo di Belgrado sarebbe una divisione del paese, ma penso che il governo dovrà prendere atto che questo non è possibile, anche per le contraddizioni che si stanno aprendo con il conflitto russo-ucraino. Pensa che queste spinte possano allontanare la Serbia dal processo di integrazione europea? L'opinione pubblica serba, anche a causa dell'atteggiamento assunto da buona parte dei mass media, parteggia per la Russia, ma proprio il conflitto del Kosovo ha evidenziato qualche contraddizione, visto che Mosca, per giustificare l'intervento militare nel Donbass, ha usato gli stessi argomenti che vennero utilizzati come spiegazione dell'operazione NATO in Kosovo. Anche per questo la Serbia si è sempre schierata a favore dell'integrità territoriale dell'Ucraina. Se queste contraddizioni saranno sufficienti a fermare quella che la Biserko definisce come la russificazione della società serba, è presto per dirlo. Nelle prossime settimane, intanto, si conosceranno i contorni definitivi dell'intesa sul Kosovo e Belgrado misurerà le reazioni che questa provocherà al suo interno. Quel che è certo è che non sarà che un passo. La stabilizzazione del Kosovo resta legata a equilibri geopolitici più ampi che passano anche inevitabilmente dalla piega che prenderà il conflitto tra Mosca e Kiev. Sarajevo nelle ultime settimane ha registrato livelli altissimi di inquinamento dell'aria, con un AQI, indice di qualità dell'aria, di 163, classificato come malsano. La capitale bosniaca è stata il 3 dicembre tra le città più inquinate del mondo, classificandosi al 6° posto. Valori simili sono stati registrati anche nelle città di Zenica e Tuzla. Il problema è però comune anche ad altri stati dell'ex Jugoslavia. Belgrado, Skopje e Pristina registrano da decenni alti livelli di inquinamento. Fra le cause principali il carbone, che viene utilizzato per produrre elettricità e riscaldare le case, e le vecchie auto in circolazione peggiorano la situazione.
Nonostante la crisi dovuta prima alla pandemia, poi alla guerra in Ucraina e al conseguente aumento dell'inflazione, l'Albania rimane un paese attrattivo per le imprese straniere, ad eccezione di alcuni settori come quello energetico. Secondo gli ultimi dati sono circa 2.500 le aziende italiane, attirate principalmente da un'imposta sugli utili al 15% e dal costo del lavoro più basso d'Europa. Non ci sono contratti collettivi, ma un salario minimo fissato per legge che ora è di 370 euro al mese. In più ci sono i vantaggi derivanti dalla vicinanza al nostro paese. L'Italia è stata il primo punto di riferimento dopo la caduta della dittatura comunista e gli italiani sono stati fra i primi ad investire in Albania, come per esempio Antonio Nidoli, attuale presidente della Camera di Commercio italiana in Albania e titolare di una storica azienda che produce tegole e laterizi. Quando avete cominciato a lavorare in Albania? Abbiamo iniziato a lavorare nel 1996 acquistando il Combinat 2000 appartamenti dove siamo ora, produceva con tecnologia cinese vecchi palazzi prefabbricati in cemento armato che sono stati costruiti in tutta l'Albania. Noi abbiamo acquistato appunto l'impianto e l'abbiamo convertito con 2 impianti per la produzione di mattoni e di tegole. Il primo è entrato in funzione nel 1998 e produce mattoni, circa 300 tonnellate al giorno. Il secondo, dove siamo noi oggi, produce tegole, circa 120 tonnellate ed è stato realizzato nel 2006. Questi sono i diversi modelli di tegole? Sì, esattamente. Questa è la tegola portoghese naturale, il nostro prodotto base, e poi la vediamo nell'antichizzazione e nel prodotto colorato. Sono tutte tegole che vengono realizzate per il mercato albanese, oggi sempre di più colorate e antichizzate, come diciamo un po' lo stile italiano. E a quante persone date lavoro qui? Attualmente nei 2 impianti lavorano 85 persone su 3 turni. Negli ultimi mesi si è aggiunto un ulteriore fattore di vantaggio, quello dei costi dell'energia, molto più bassi rispetto a quelli italiani. A chi vendete i vostri prodotti? Allora, i nostri prodotti sono venuti in Albania e nel mercato balcanico limitrofo, vuol dire Macedonia, Kosovo, Montenegro. È chiaramente un prodotto locale. Ultimamente però, vista la situazione economica e la crisi energetica, stiamo avendo diverse richieste da parte dell'Italia, un mercato che non abbiamo mai servito. In pratica in Italia stanno chiudendo le aziende per il caro energia e il caro metano, e qui come fanno? Noi il metano non ce l'abbiamo in Albania e abbiamo sempre utilizzato il GPL. Fino ad oggi era uno svantaggio, oggi si sta rilevando un vantaggio. Da diversi anni è una relazione complicata quella tra Varsavia e Bruxelles. Questa volta le conseguenze del confronto hanno un costo molto alto. Parliamo di 34 miliardi di euro, di cui 2/3 a fondo perduto, il resto a debito. Tanto vale il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza polacco che la Commissione europea continua a bloccare. Fondi che ovviamente farebbero molto comodo alla Polonia perché andrebbero a favorire la transizione ecologica e digitale e a migliorare il sistema sanitario e di welfare. In realtà un accordo era stato trovato in tarda primavera e prevedeva, in cambio dell'ok europeo, una riforma del sistema giudiziario che garantisca l'indipendenza dei magistrati dal governo. Quello dello Stato di diritto è il principale punto di discordia da tempo. La legge di riforma è stata approvata, ma lo sblocco non arriva perché la nuova norma non è stata ancora ritenuta soddisfacente dalla Commissione. La Camera di disciplina dei giudici è stata abolita, una nuova Camera è stata creata. Speriamo si trovi un accordo politico. Ci sono discussioni in corso tra la Commissione e rappresentanti del governo polacco. Non è che non si stia facendo niente. Quello del PNRR è un programma molto ben preparato dalla Polonia, che rientra pienamente negli obiettivi dell'Unione Europea per renderci indipendenti dal gas e dal petrolio russo, con investimenti sulle rinnovabili.
A Bruxelles si parla anche di un possibile veto ai fondi di coesione come effetto del mancato rispetto degli standard democratici, una sanzione che potrebbe costare fino a 75 miliardi di euro, ma pubblicamente il governo stenta sicurezza. Non penso che siano a rischio i finanziamenti da parte dell'Unione Europea, i fondi di coesione, i fondi per l'agricoltura, i fondi per l'innovazione e così via. Al contrario, le prime risorse sono arrivate. Non sono grandi cifre, qualche decina di milioni di zloty dal programma di assistenza tecnica, ma sono finanziamenti che hanno esattamente lo stesso status degli altri. Per capire quanto rimane teso questo rapporto, ogni giorno che passa la Polonia paga una multa da 1 milione di euro all'Unione Europea per il mancato rispetto di una sentenza della Corte di Giustizia che ha chiesto riforme sempre nel settore giudiziario. Altro motivo di conflitto con Bruxelles è quello delle politiche contro ciò che il governo polacco definisce l'ideologia LGBT. La Commissione osserverà con attenzione se i comuni che chiederanno i fondi strutturali siano rispettosi dei diritti della comunità LGBT e che non si dichiarino zone libere da LGBT. Sono alcuni paesi del centro-nord Europa, i più ricchi, a fare pressione sulla Commissione europea affinché tenga la barra dritta sul punto. Sul banco degli imputati c'è anche l'Ungheria. Ma se la procedura contro Budapest è stata già avviata, così non è per Varsavia. Inoltre, la Polonia sa di giocare un ruolo geopolitico decisivo come baluardo orientale della NATO contro l'espansionismo russo. Pochi hanno voglia di isolarla. C'è bisogno di arte, c'è bisogno di letteratura contro la guerra, contro l'aggressione di un popolo verso un altro popolo. Ne è convinto Mikhail Shishkin, autore russo in autoesilio da anni in Svizzera, premio Strega europeo con un punto di fuga e ora in Italia per presentare la raccolta di saggi Ruski Mir, guerra o pace. È sferzante Shishkin su cosa significhi oggi il Ruski Mir, il mondo russo. È una dittatura. In Russia hanno creato il razzismo, il fascismo russo. Non importa cosa dicono, importa cosa fanno, cosa fa il Cremlino. Mi fa schifo e mi fa male essere russo ora, perché rappresento la nazione russa. La mia lingua, la lingua russa, quella di Tolstoi, Dostoevsky, Chekhov, Putin l'ha trasformata nella lingua degli assassini. Ogni pagina che scrivo ora evoca le immagini di Bucha e di Irpin. Tradotto in oltre 30 lingue, Shishkin porta la sua voce contro l'invasione dell'Ucraina e contro Putin in giro per il mondo. Per lui è la missione di chi fa cultura, un modo, una speranza per salvare la Russia. Non c'è più cultura ora in Russia. Il peggior nemico della cultura russa oggi è lo Stato russo. Se resti in Russia devi cantare canzoni patriottiche o stare zitto o emigrare. Emigrare oggi è una sorta di resistenza al regime, perché se stai lì e stai zitto, significa che col tuo silenzio supporti il regime. Come Thomas Mann disse scappando dalla Germania nazista, io sono tedesco e rappresento la cultura tedesca. Noi russi oggi portiamo la nostra cultura con noi e dobbiamo cercare di farla vivere per riportarla in Russia un giorno. Per questo, pur così severo contro il suo stesso popolo, Shishkin si scontra contro coloro, anche nel nostro paese, che vogliono mettere al bando opere di autori russi. Se la gente qui, come dei razzisti, vieta la cultura russa, fanno solo il gioco della propaganda russa. Non è solo stupido, è un crimine. La lingua russa non appartiene a Putin, proprio come la lingua tedesca non apparteneva a Hitler. E ora noi uomini di cultura russi dobbiamo difendere la nostra lingua dal nemico. Abbiamo un nemico comune con gli ucraini, il regime di Putin. Questa guerra non è tra ucraini e russi, ma tra uomini che parlano sia russo che ucraino da una parte e disumani che parlano la lingua della menzogna dall'altra, ha scritto Shishkin. Nel XIX secolo i polacchi combatterono contro gli zar con lo slogan «Per la nostra e la vostra libertà». Ora la stessa cosa accade con l'Ucraina. Gli ucraini stanno combattendo anche per la vostra libertà, stanno difendendo la pace in tutto il mondo. Tutti dovremmo supportare la lotta ucraina in ogni modo. Io non posso dare armi, ma posso scrivere e parlare. E questa è la mia battaglia contro il regime di Putin. La sua idea di questa guerra, di una sconfitta di Putin, porta lontano a una nuova Russia che deve ancora nascere,
Un processo che però lui stesso non sa dire quando potrà compiersi. La condizione principale è il riconoscimento della colpa nazionale. Come il cancelliere tedesco Willy Brandt si inginocchiò a Varsavia per chiedere perdono per i crimini nazisti, i russi dovranno inginocchiarsi a Kiev, in Mariupol, in tutti i paesi in cui sono andati i carri armati russi, a Praga, a Budapest, Vilnius, Tbilisi. Ma il mio popolo è pronto per un tale riconoscimento di questa colpa collettiva? Non credo, non credo. I doubt.